Eccolo qua uno, poi già su un Ginevra, chissà dov'esserà l'altro, comunque. Eccolo qua. Un 5 punte in corona, è sempre il solito maschione qui che si riesce a trovare, però il gemello non l'ho mai trovato, ho altre tre stange dello stesso animale, ma mai trovato la coppia. Eccolo qua, stamattina ho trovato questo barco, sto cercando di rintracciare il gemello, ma sarà assai difficile perché sempre uno ne ho trovato. Eccolo qua. Eccolo qua.